la mamma la mamma fonte di vita linfa d'amore culla nel ventre vicino al suo cuore un cuoricino batte all'unisono allo scandire delle ore la mamma avvolge protegge dona amore la sua figura e gioia riscalda il cuore consola le nostre pene nel male e nel bene non conosce notti insonni sempre serene in compenso un abbraccio un sorriso basta per illuminare il suo viso per il figlio la mamma non ha età nel silenzio e nell'ombra sempre lo seguirà auguri e serenità